Sono nel mood delle Hawaii Perché mi bevo un drink e ti uccido Non fatti con la squad Ah mi tradisci? Tu vinci le partite ma io batto i tempi record Ok? Pronto a mettere le carte E i soldi in tavola? Se vuoi Non lo so 50 euro Iniziamo Ti rispondo con la campanella Bene ragazzi Questa è mi è bentornata in questo nuovissimo video Sul mio canale Siamo tornati in una nuovissima sfida di Clash Royale Non sono da solo ma sono in compagnia di Sacca Sul canale di Anima abbiamo fatto un uno contro uno Non vi spoiler come è andata perché dovete andare a vedervelo Oggi ci sfidiamo Sul mio canale Non so se conoscete la sfida dove dovete scegliere le carte In pratica ti da 4 carte a te 4 carte al tuo avversario Dovete scegliere le carte per il vostro mazzo e di conseguenza Per il mazzo dell'avversario e poi ci si sfida Bot da orbi chi vince vince 50 euro Io ti massacro Che stupida frase Sempre complicato a scegliere Sì è complicatissimo Perché qualsiasi carta dai è pericolosissima Ma veramente Eh questa mi serve per forza perché potresti massacrarmi Oioioioi se ti levo questa sei finito Dai io ti sto dando troppe carte forti Bene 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 Aspetta è andata No cos'è sta roba E va bene Te lo sei cercato E partiamo col pecca E dai partiamo Stregone Va bene Madonna se ti distruggo Ti porto via Va bene Vai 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 Devo ricordarmi cosa ti ho dato che non mi ricordo Cosa Quello non mi ricordavo Va bene va bene Vaffanculo Vaffanculo così allora No No Vai vai guardi Mi sta sfondando tutto lì Oddio bisogna andare Vai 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 Bam Affettalo Affettalo No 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 Vai continua a sparare arco inza Aiutami Aiutami Vai Bam Bam Pura principale Affettala Un altro Un altro Sabele a them Un altro Un altro No un altro non ce l'ha fatto Ok Questa me la porto a casa con tre corone Segnatelo bello Segnatelo Guarda che fine fa il tuo stregone Guarda Zack Inforchettato alla braccia Spam Va bene va bene vai Aiuto No Lascia stare le mie truppe Stronzo Vai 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 Fammi vedere Fammi vedere la tua stefania Ok ok Buono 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 Mi piace mi piace mi piace Picchiaduro Moschettiare il picchiaduro Porta giù la torre Ancora un altro Fammi vedere Fammi vedere va bene Un altro 300 Che cosa È finita Sasha Vai vediamo È giunta l'ora della tua morte Sei proprio sicuro Sì che sono sicuro Sono sicurissimo di quello che dico io Guarda quello c'hai in alto Guarda quello c'hai in alto Sì sì Guarda quello c'hai tu in base invece Un draghetto che ti sfonda tutto Boom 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 1.4 metri 600 600 Mi piace Mi gusta Ti piace la sfida Mi gusta la mia angusta Questo non lo fermi Questo non lo fermi Dai dai No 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 Strasso Ficco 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 C'è Sì Tra i fottuti secoli Non vi è Non vi è Non vi è Strasso Sono nel mood Della Hawaii Perché mi bevo un drink E ti uccido La prima dei bambini Adesso vedrai il kung fu mio La prima dei bambini Vai sfidami allora Sfidami Sfidami Oh cazzo Oh cazzo Allora una carta è divertente Ma ti faccio il culo No ma basta Questa è un'incognita Ma io sono due pozioni Per ora Una grossa incognita Questa Come hai due pozioni Hai due pozioni Io te ne ho dato un'altra Ma cosa No Non lo so Non lo so Non lo so 1 o 2 A o B B Ho preso B Vediamo Sei due pozioni Ti ho dato la terza Bene Benissimo Che bello Ci sono a caso Sti massimo Non ha un senso No zi però La razza Non me lo dovevi fare Sono stronzo Sei uno stronzo Bastardo Vaffanculo Vaffanculo Infame Bam Bam Polverizzate tutto lì Vai Vai Oddio Vaffanculo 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 Che schifo Fai Vaffanculo Vaffanculo A meno che stato Reva portata a casa No Rutto lui Rutto lui Vicchiano duro Spaccagliela Faccia sto gigante E togna le caverne Schifoso Uno solo 320 Io non c'è neanche una pozione Però Taglielo Stem Ok Siamo in vantaggio Siamo in vantaggio Siamo in vantaggio Vai barbariscetti Dritti sulla torre principale No fear Come vi hanno insegnato Non so neanche cosa dire Non so Non posso difendere Non so in funzioni Non so in funzioni E qui diamo in bellezza Eccola Boom Ragazzi Non so cosa dire Non avevo truppe per difenderti Quell'aggeggio che correva sul cavallo merdoso E non c'avevo truppe di terra Vediamo se stavolta Senza pozione Ah Dai va bene Andiamo dai Me ne prendo io le pozioni che arrivano Ok Dai vediamo Questo è buono Prendo le pozioni che mi arrivano Va bene Va bene Questo E in realtà me ne è arrivata solo una Però Un tank mi serve Ti ho dato carte belle cicciotte No Sì Sì Che vuole No Solo truppe sto giro No Solo truppe Ma come va a finire un altro Di cui Come va a finire un altro Aia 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 Così Sommaci Sommaci dolore Sommaci dolore Picca Picca zio Picca Oh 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 heen Cos'era il tempo record L'ho battuto il tempo record Basta solo cambiare la strategia Mi vinco pure questa Sai tranquillo Ma vediamo allora Vediamo ci sta Vediamo L'infamata la chiamo Questa qui Vai dritto in faccia Su strorso Vai così ok una torre quasi preso ci sta 5 di elisi e ce l'ho a voglia se ce l'ho vai così no non l'avevo visto quella zoccola ok ha preso i danni il cavaliere buono vai ucciderla vai ucciderla di persona ma è così lancia ste tre frecce vai la ragazza con il picello che cos'è che hai aperto il navigatore il navigatore ha detto alla prossima gira a destra ma che cazzo è stato non lo so perché non sono così giù la torre torre presa il recupero fatto il recupero fatto dai così raga mamma mia mamma mia non fotti con step non fotti con la squad addosso raga certo come no stavolta non sei più con tre truppette basta infame rompecchia buono buono così bella roba ci piace ok dai così adesso che in difficoltà adesso che in super recupero e dietro e dietro dai dai fammi vedere sta arrancando no non non un bello quello non per niente bene ti piace è quello e mo e mo questa roba ti piace o no ora l'ho preso nel culo ti sa ti piace o no sta roba no ti piace aria dai bastardo picchia ma perché è iniziato a piovere sta nevicando cos'è sta roba io ci devi no se non ci devi sgarri siamo morti eh siamo morti dai così dai così vai così guarda uccisa subito bravo ragazzi ma non ci credo la rimonta la rimonta no no ti prego quanto uccide la veleno quanto danno fa ma come cazzo ma raga non è possibile il cuore ma non è possibile non è possibile non è possibile se c'è la bilancia bianche tua nonna su quella che cazzo mio dio il cuore vabbè quindi non ho perso 50 euro ma ho perso la cintura in testa come hai perso la cintura io voglio i soldi ma chi cazzo ne hai scommessi i soldi hai scommessi tu e me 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 che cazzo mi hai dato la capanna dei barbari parli vabbè a questo punto bustiamo BAM no vai così spesta tutta la torre eee BAM come era il tempo record tu vinci le partite ma io batto i tempi record ok veramente nooo la senti l'odore della paura la razza perchè hai scelto la razza tu sei malato oddio si martellalo martellalo si no dai che merda si che merda che merda ah si ah tu sei rob che stupido basta congelaglielo congelaglielo caro ti dai te li faccio vai boscaiolo vai lasciami in pace wow non toccherai la torre del re ah no veramente tu dici no la to- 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 aspetta mi sto sentendo male ha venuto un crampo sotto il cuore cazzo un crampo sotto il cuore cari amici io spero che questo video di Clash Royale vi sia piaciuto se volete altre sfide magari anche contro altre persone scrivetelo qua sotto le commenti commentate ah mi tradisci io ringrazio Sascha per la partecipazione con la Stepp e Sascha e Sascha fanno tutto ciao buro buro